flebili, fili leggeri, quasi invisibili, ma tesi verso il futuro, che abbracciano radici, presenze secolari e uniscono ricordi, rami intrecciati d'amore e il respiro della primavera che scalda il cuore caldo e tenero dell'umanità, mentre nella casa di fronte entrano orizzonti e albe clandestine, fluttuanti presenze fatte d'aria e di poesia, di carne e speranze, mentre segreti fili di scritture tracciano visioni che i poeti scavano a zolle sulle colline d'infinito e seminano nelle vene della terra galassie di stelle, di abbracci nel vuoto che suturano ferite e accendono speranze. Fermata l'aria, la pluvia, come un mur di veri pandù da sorelli. Dopo l'ultimo arbol dal bosco, prima, dal primo fil di erba, dal prat al comeccio, una tintina di seda che vengo dal cielo, ma no tutta insieme, come gota di luce d'una partita di dama, d'una con una non può muoversi, finché che atano i taschi questi. La chiesa e la chiera, gota sti stelas, che svenso dal fons dal lat, a dai una busciata al cerneli dall'aria, a stia panflat e poi storna in sud. Un falchet, ferro dalla boera, al dan col di giuala parnocola iu, par resta fer in tal nuia, poi at un pensier, un fil così finta diventa trasparente. Come un aquilon leata la tiera, cal parca sei liber, ma alca li temuchi. Il mito passò in rassegna le schiere alate. Come fringuelli si alzarono in volo, il trillo dei reatori imbruniva il cielo. Sfidarono in formazione di stormo le radure di polvere e il deserto, le rocce montuose ed il crinale sul lago Bahairat al-Assad. Conoscevano la rotta, imparata a memoria dalla bocca antica dei padri. Volavano a 3000 piedi da terra, dentro la leggenda del mito. Loro erano e cantavano il mito. Volavano, volavano ancora più svelti, piegando le ali contro i venti, picchiavano diritti alla sentina della diga alta fra, che alle Eufrate faceva da conca, nel segno della geometria del paradiso terrestre. Picchiavano lanciando scalpelli, che alla sentina spaccasse le ossa, rompesse le doghe, nel giorno del diluvio universale, spaccare la bocca, ingoiare il sangue. Questa era la vena prima ancora di congiungersi al tigri, spalancando i contorni del paradiso terrestre. Nemmeno Dio conosceva il canto delle sue creature, il trillo dei fringuelli. Nessun marangone, capace di pialla e di accetta, mise assieme le assi per farne almeno una barca. Perdute tutte le coppie, continuò il trillo dei fringuelli, fino ad esaurimento scorte dei bottiglioni di cherosene. Piove, e ancora piove. Piovvero arnesi ed attrezzi, misti a bombe. Nella valle del paradiso terrestre, di notte, si sentono orridi ragli d'asino venire dalle anse d'un carapace. C'è una fontanella che gocciola dall'altro lato del pianeta. Pietre occupano lo spazio più leggere dell'aria.
Vorrei chiedere ai turisti di abbassare la voce almeno nel ricordo. Da qua giù quasi non sento lo squittio dei listelli quando passano i monaci come insetti sull'acqua. Traduce i respiri di ferro negli accenti molli del mio incanto. Mi parlano di cose rotonde, come fossero preavvisi da indovinare. Il mondo del treno è lo svincolo degli arbusti, trasennati ai lati della corsa, come il percorso della lumaca. Accende le mie attese. Il pioppo si lascia intuire intorno alle rotaie e le foglie di cui nel sogno mi nutro. Io non sono treno e nemmeno fischio, sono il binario che non conosce altre forme, il sambuco che canta senza respiro, il pioppo che dorme e sogna le nuvole. Da tal vivere ripiego nella consolante immaginazione, ove m'è possibile sbirciare al futuro, un sorriso strappato dall'agognata realtà. Coperto da nuvole, il sole cammina leggero sulla via del castello. Undicesimo secolo, come questo cielo. Le persone camminano e scappano dai luoghi con buffi congegni. E ci sono le rupi e le pietre del castello alte sul mare e continuano col gioco col tempo, come noi bambini, forse, senza chiedersi con chi. Dagli occhi della strega all'ovale dell'insetto, la magia del sopravvivere, e continua a volare sulle strade di adesso il sole. Ecco la nuova intimità, definitiva. Sui tesi fili nostri si cercano pensieri, intatti brillano i nostri desideri. Tutto mio per tenermi in disparte. Mi costruisco un perimetro di ricordi e da ogni angolo, con una diagonale, seppellisco mentalmente gli amici che non ci sono più
le bottiglie vuote, i lampioni carichi di mosche, la dedizione dei colpi ad una porta chiusa. Con una certa necessità di lentezza ripercorro i corridoi degli aeroporti, il clima clandestino dei miei primi versi, i fiumi che tracimano senza bagnare. Me ne sto in disparte stando al centro, come preso tra un'insolita presenza ed una ragionevole non esistenza. Come qui, in questo momento. Ho una mano sulla vostra spalla e vi sto sussurrando queste parole. Resurrezione dei primi caffè. La solitudine, sai, quando parliamo, nasconde un sentiero tra acciaio e fiamma, un chiodo diritto finito storto, la gravidanza di un binario morto. Parliamo persuasi la consapevolezza di ciò che ogni felicità recide, restituisca la vera caratura di quella felicità che ci ustiona. Volevo abitare dentro i miei figli come una scheggia nel parabrezza, vivere sempre nel cuore di corpi appesi, nelle pitture nere degli offesi. Credo in quelle caffettiere che narrano il sacrificio dei primi caffè, nella fotografia in cui tutti andiamo a fuoco, risorti dietro di te. Le speranze sono come timidi uccelli che volano a grande distanza, raramente raggiunti dai migliori fucili. Commodo usei saldo palessove le speranze, che sgorla incontra che de lontanesse grandonone, di sciopi mei, di ciaro ciabato. Dov'era la ferita? Non tracce o cicatrici, non segni benché minimi, matoni, turgore, niente cerotti, niente bende, ai raggi nessun trauma o frattura, pure doleva ogni fibra fino al nocciolo disintegrato del cuore, nascosto nelle falde ampie della veste festiva. Sulle spalle il mantello ammorbidiva il rigore del nero, ammorbava di insensato tepore le pieghe del costato. Dolore muto, insonnia, senza nome. La donna porse le orecchie al chirurgo e disse: affondi il bisturi, prego, voglio scintillare di sangue. Io vivo qui. Vi voglio descrivere un orizzonte, dal pendio del Poggora alla conca dove riposa la città e poi su al lavoro scuro del Sabotino,
saranno 3 chilometri in linea d'aria. Adesso lo voglio misurare. Per riempire il cielo serve un pugno di rondini in volo. 90 anni fa, per prendere questa terra, morirono 400.000 soldati. Gorizia ha 40.000 abitanti, per ciascuno di noi ci sono 10 morti. Le rondini invece non bastano per tutti. Per questo, quando ne arriva una, fa primavera. Barceloneta, Sara, se stasera sarai mia, so che saprai di sabbia, soltanto tanta rabbia, se no, e bicchieri di sangria. Quella volta che hai trattenuto il sorriso per un tempo lungo, come un colore. Quella volta che lo hai tenuto nel viso prima della forma, prima del dolore che ne sagoma il contorno. Ci sono i parchi, le stagioni. Oggi sono 2 giorni che piove a dirotto. La terra fuori deve essere fradicia di cielo e ad ogni passo dovresti sentire un rumore, l'intrusione delle nuvole, la sagoma del sorriso. Cielo e viso sono sentieri. Oggi il cielo è un tetto basso. Niente che sembri spiraglio. Il rettilineo in fondo finisce contro cumuli di nubi e la luce smorta del cruscotto si riempie della ferita del mattino. Finalmente il fiume che corre al lato della strada e la fessura dove tuffare tutte le fitte dell'asfalto. Andiamo verso il mare, sciogliendoci nell'acqua, nel silenzio delle canne, tra le curve che piegano piano. Si è dis, ovvio tante aghe. La sa il tuar spagnol, dome aghe e nul. E l'eliche è volte dal mar una gar che da urman al si siare sglonf di aiar. E po' noie. Ma le tut così grand come sei tiei voi, mari. Non vi ho desse influi le squilinis, e un plan tut valiv. Alle sviarli smons, senza un ventiar. Anasi, io non sai tu là. Pizzulis bongolis, camont intor dal vapor e si dischioli in viar son altri luc lontan. Tutte queste aghe, che si muov plan, e si siare compagne, e gli è come una biele femmine che ti chiale, e tu resti là, in cocalì. Penso al destino dei cristiani, casi vita da macchia, e da parra, ma tu ci addomannare,
da foggia, da rama, sabbutare, sciure frutta na fetira, così o frate, l'animale. E quindi io, tutti a concimare, l'inchiri cianchi da pecia, che poi tutto si suca. A un apparrare di cose delicate, che a pittia fossimo neauce, e io un particolare, a ditte tia, gioia, amore, vita mia. Ma tu che fossi toppia mia, mi conosci di due orna, e già picchiassi conferenza. Dedica, lo sapevi, sì, che ha e era a forma delle foglie, e ho te iozze de a piova coe casca dell'acqua de fossi e canai, pocai da missiar a eme del mare dei montagne, cesti che fa onde e diagrammi là in fondo, a ere de rame e de eroe, de rose pirosse, sì, lo sapevi. Senza Gesù tra i doga e nostra, somirna senza cioveca proti consu dneva. Ob svetu, kaže nardeci zahod, ujutro vo smir rine zvečer. Dolžina in smir sta od sonca, kam in kot u nočni mir. Senca je zbegana ovca, beži pred lučjo, kot da je zvier. Pane, dono del Dio fornaio, aperta dagli aghi o dall'amore, lo sceno, il fuoco della spiga, l'incredulo, il pendulo, il lupo, passando dal rito all'irto, non per il rosa dei baci, ma per le spine nella trasparenza dei traumi, ti ci basti nel martirio dei segni, e il cancro di te. Ossa per sete, il vento alza la voce, raccoglie pietre, chi sei? Un uomo che spinge la miccia nel cavo, cova un osso per germinare volo e vece, canto capace di trasformare il sangue in